Pianie e Flocari per il Parma, Almiron, Lodi su rigore, Catellani per il Catania contro il Lecce, sotto di due golli, il Parma l'aveva riequilibrata la partita nel finale. Stasera ha in vantaggio per 3-1 fino al 29esimo della ripresa, ha invece gettato e all'Iorticchia la possibilità di tornare a successo. Ingenuo il fanno di Santa Croce su Gomez, dal quale è scaturito il rigore del 3-2, trasformato da Lodi, poi è arrivato il 3-3 di Catellani. A diretto massa, finale, Parma e Catania, 3-3 Provenzali.